Vai Zambone! Zambone! Ma quando tiri però! No! E non è possibile! Amici bellini, siamo tornati in postazione, ce la vediamo, voi potete reagire alla mia reazione e la formazione, onestamente, no, non c'è poco da atteggiare, se hanno detto febbre è febbre, però mi avevo detto che Nathan poteva essere un'occasione, vediamo, subito proprio Nathan fantasma su quella... no, giocherà bene, non vi preoccupate. Osi, quanti palleggi, per essere uno non tecnico, però fa delle cose. Bravo Politano, vai Di Lorenzo. Bella palla Di Lorenzo, vai Osi. No, era la palla di Politano, la classica. Vai Di Lorenzo, mo devi andare Di Lorenzo. Di Lorenzo, fruto campo. E da Caprile che paura che si è messo. Noi questa è una partita dove dobbiamo osservare Caprile. Dobbiamo capire a chi parerà il rigore Caprile. Capriamoci. Mamma mia, Nathan a vuoto già sì. No, non ci credo. Madonna mia, dopo un minuto 3 minuti e 45. Signori miei, diventiamo virali oggi. Perfetti. Perfettissimi. No, ma quanta morbidezza, ma quanto burro. Certo, quando fai il lancio su Mario Rui è normale che soffri, no? E invece il lancio è su Nathan. Di Lorenzo battuto di testa. Mamma mia. Quanto è grosso questo Cherry? Non aveva mai segnato in vita sua. C'ha la scimmia. Che grande Patrick. La scimmia sulle spalle. Lobo! Da Cambiaghi, che mostro. Mamma mia. Non c'è il penalty, ma se questo impattava era 2-0. Di nuovo. Madonna santa. Ma se poi la devi lanciare così, ma lanciala direttamente col portiere. Lo sappiamo che ormai ci vengono a prendere a Meret. No, niente, gioca a pallone, cambia. Mamma mia, Kvara. Questo può diventare. Questa diventa una clip virale. Questo lancio di Kvara da affiancare a quella di Leao. Do Peresischi che si scarta a Kvara, aiutatemi. 6 gol in 84 presenze, Cherry. Grazie Patrick. No, sono cose che vanno sapevatele. Ciccio Calzolo will be saying to himself, chi me l'ha fatto fare? Bravo. Not many players win 50-50s with Di Lorenzo. No, questa non è giusta, Patrick. Con Di Lorenzo i 50-50 li stanno vincendo tutti. Guarda Nathan che fa il tunnel e gliela ridà a quello. No, un altro cross libero senza nessuno. Basta! Penosi, siamo penosi, un inizio penoso. Cioè Cherry ha segnato e si è infortunato adesso subito. Gesù. Osi con le tue gambe lunghe. No, Nathan se l'è portato da Signori! Meno male che giochiamo per la dignità. La richiesta è giocare per la dignità, per farvi vedere un pochino. La premessa era che sono tutte finali. Tutte finali sono. Caprile che gliela dà a Meret e a Kvara. Attenzione, Caprile. Questa uscita di Caprile centrale verso l'avversario. Ragioniamo. Bello Kvara. Ma avere Nathan lì è come non avere nessuno. È una bandierina. Arrivano cross a raffica. Mamma mia, Niang è diventato Leao all'improvviso. Oh sì, che stavi facendo? Brutto fallo di Zielinski, qua lo potevi anche ammonire da dietro. Signori, stanno avendo Niang, vabbè. No, se l'è mangiato. Niang, Leao. Prima Leao che inciampa, adesso il Leao bravo. È proprio Niang Leao. Beve Juan Jesus, è bevuto. E Cambiaghi si è mangiato un gol. Deve essere ammonito Juan Jesus qua, senza dubbio. Ha speso il fallo. Senza dubbio. Era Nathan o Juan Jesus? Nathan! Dai! Madonna. È esploso Nathan. Se esplode Nathan, mercato da 10. Significa che se non è esploso, il mercato era da 8. Capiamoci. Zielinski di testa che deve liberare in aria. Madonna mia, quanti cross ci stanno facendo affette. L'ha preso in faccia, con la gomitata qua. Te lo vuoi liberare, non è magari volontario, però gli ha dato una bella gomitata. Occhio nero. Una squadra in grossissime difficoltà. Lobotka costretto a fare falli, riceve palle che sono difficili da controllare, sbaglia passaggi. Anch'issa
bisogna rescindere i contratti. Questi non se li compra nessuno. Questi giocatori qua non avranno offerte. Ricordiamoci cosa ci disse Spalletti: se non va in Champions, offerte ne arrivano poche. Chi se li prende a questi qua? Perché voi volete fare il grande mercato con tutti i soldi che abbiamo conservato per Antonio Conte. Chi se li prende a questi? No, lasciate like per la terapia di gruppo che stiamo facendo insieme, perché non c'è altro. I like terapeutici. Guardate il calcio d'inizio con Zielinski che fa da blocco. Io ci dobbiamo divertire in qualche modo. È l'unica cosa che mi diverte. Guardate il blocco su Niang. Vedi? Ah, che bello. Mazzocchi, andiamo a vedere. Io poi non ho capito il mistero. Juan Jesus ammonito, però la grafica portava Nathan, non lo so. Vai Mazzocchi, vai. Bucata. Dai Juan Jesus, mannaggia. Lobotka, questo passaggio indicativo della crisi del Napoli. È una crisi. Osimhen da solo con un allungo si beve 5 difensori loro. Ma non siamo squadra. Mazzocchi, maronna mia. Dai. Però Calzona, mo devi mettere a Simeone a Raspadori e devi aumentare il peso dell'attacco, perché non siamo pericolosi per nulla. Vai Zambone! Ma quando tiri però? No, e non è possibile! L'hai scartati tu! Non riesco a trovare il migliore in campo per noi, il meno peggio, diciamo. Secondo me come iniziative Zielinski mi sembra un po' più, sta cercando le imbucate, le cose. Però è avvilente. Politano sembra la stessa. Politano, tutta la squadra! Kvara! Maron! Patrick non è Osimhen, neanche sa. Non ti preoccupare, non c'è bisogno di apologgiare. Gli dà il pestone. No, ma il rigore a Caprile non glielo voglio far parare. Nicola mette Zurkowski, Cancellieri, noi stiamo a posto. Al 70esimo che dobbiamo cambiare, proprio niente. Zurkowski per il mio fantacalcio. Cambio uomo su uomo. Non si cambia formazione. Lobotka un altro errore, forse una delle peggiori prestazioni di Lobotka. Osimhen si è fatta all'Upert. E qua niente. No, vabbè. Mamma mia che tieni che ha. Bravo Caprile. All'89esimo mi metti Simeone. Non meriti nemmeno che lui ti faccia il gol. Non lo meriti. No, non deve accadere. Non può accadere. In their efforts to try and stay in Serie A, once again they get the better of Napoli. Just like in November, one goal was all it took. Kovalenko late on at the Maradona, Cherry early on. Abbiamo salvato l'Empoli.